portavo a Jesolo già col sacchettino, con la maglia a righe e basta, e mi hanno dato questo soprannome, me lo merito, tutto qua. I soprannomi dei gondolieri. Tempo fa vi avevo promesso di continuare a parlare dei soprannomi dei gondolieri. Oggi vi presento un altro collega. Ogni like, commento e follow mi aiuta a raccontarti Venezia dal mio punto di vista, quindi se ti va di farne parte, monta a bordo. Oh Marco, vieni qua! Buongiorno. Ma perché ti chiama Sleepy? Perché nel 96, quando ho cominciato questo mestiere, mi piaceva andare in giro di notte per locali e al mattino ero leggermente assonnato. Quando facevo il servizio da parada con la barchetta, Bravo! la barchetta, e quando avevo l'ora di pausa ero sempre che dormivo in casa. Allora il caro amico Giannino Salvadori inizialmente voleva mettermi il nome Permaflex, dopodiché uno è iniziato a dire Pisola, fino a che è arrivato questo soprannome Sleepy. Seguitemi perché ne stanno arrivando altri.